A chi hai fregato questo dante? E mi ha prestato un'amica mia Chi? Ma che te frega te? Le scarpe le hai preso? Sì, è un sacco pieno Sei stato d'arturco? Sì, ho rimediato pure due pantofole Hai visto se c'è una rete da pesca? C'è una rete da pesca? Sì, ho visto pure un grande baule, vuota E che ne va pesca col baule? Pensa il pesce che prendiamo Dai, spigli Ma te fossino ammazzate, tutte scompagnate le hai prese Ce ne fossero due uguali Ma che te ne frega, tanto qui sono tutti pescatori Zitto, ecco un cliente Ecco Buongiorno Buongiorno Desidera? Vorrei un bai di scape di tela Che numero? Mia nonna deve che porti 43 Ah, 43 43, 43 Eccola qua Una sola? E che ne vuoi due? E mi che sono zoppo Ecco l'altro 43 Ma questo è diverso Di colore, è l'ultima moda, le usano pure l'esercito americano E perché? E perché? E che lo chiedete a me? E che devo rispondere io, eh? No, perché lui non lo sa, ma serva i soldati americani, ben distingue la destra dalla sinistra E qual è la sinistra? Qual è la sinistra, eh? Ma che te frega, ma che sei il soldato americano? Tu dammi le 20.000 lire Oh, ricordate che adesso fai parte dell'esercito americano Che italiani sono? Dietro, avanti, mars Disgraziato, meno male chi ci è dato bene Non sei più distinto, le sinistre o le destre Io destrozzo tutte sinistre e le fregate, tutte sinistri Ma tu?